Sinistra 4 Tornante sinistro leva Per anticipa sinistra 6 lunga lunga tieni Ritarda tornante destro spingi Destra 6 apri 40 Destra 4 molto più attenzione interno Per anticipa destra 4 più più Ritarda poco sinistra 5 sul palo 30 Ritarda sinistra 5 meno corda cancello 100 Destra 5 130 Destra 5 per sinistra 5 meno lunga 20 Ritarda ritarda destra 4 più lunga Per sacrifica sinistra 4 lunga Per destra 5 corta 30 Ritarda ritarda sinistra 5 meno Per destra 5 meno 50 Sinistra 3 più più 30 Ritarda pochissimo sinistra 5 lunga 60 Sinistra 6 sul cartello rovescio 50 Ritarda ritarda destra 4 esci forte 100 Destra 3 per sinistra 3 20 20 Destra 5 meno 20 Destra 5 meno stringi per anticipa sinistra 5 lunga 80 a vista Vai per anticipa sinistra 5 sull'alberello apri 30 Ritarda sinistra 5 meno meno lunga all'interno 60 Destra 5 Per anticipa sinistra 4 molto più Apri 5 lunga lunga 50 Destra 5 meno apri Per destra 6 Per anticipa sinistra 5 meno corta a due tempi 60 Destra 4 più 30 Sinistra 4 più più 40 Sinistra 5 tieni 30 Destra 4 più più lunga occhio Per sinistra 4 meno meno lunga lunga Attenzione 50 Ritarda ritarda destra 5 sui cartelli 40 a vista Destra 3 gira 50 Sinistra 5 sì 70 allarga Sinistra 5 30 30 Destra 4 più 20 Sinistra 4 lunga sale 20 Ritarda poco Destra 5 lunga lunga 40 Ritarda sinistra 6 lunga lunga Per destra 6 lunga 20 Destra 5 apri 20 Destra 4 meno taglia 40 Sinistra 4 più più 20 30 Anticipa sinistra 4 lunga sull'albero 40 40 Allarga Allarga Ritarda sinistra 5 sulle pietre Per destra 6 lunga 50 Stai destra Sinistra 4 Per ritarda destra 4 più lunga 40 a vista Anticipa sinistra 6 lunga tieni Per destra 4 lunga 20 Anticipa sinistra 5 corta 40 Anticipa sinistra 5 meno sul palo 40 Anticipa sinistra 5 meno sul palo Per anticipa Destra 4 più più 20 Sinistra 5 meno lunga Attenzione Per destra 4 lunga Per ritarda Ritarda sinistra 4 più più Per anticipa taglia destra 5 Per anticipa sinistra 5 Per destra 6 Per sinistra 6 Per destra 5 meno 40 Sinistra 5 lunga lunga Il rosso chiude 4 meno lunga 40 Ritarda ritarda destra 4 meno lunga Per anticipa sinistra 6 70 Ritarda sinistra 6 sul palo 50 Ritarda sinistra 4 più più lunga interno Per destra 4 meno lunga lunga 30 Per ritarda ritarda Sinistra 5 meno lunga lunga Occhio alla fine 50 Destra 6 30 Sinistra 4 molto più lunga lunga interno 40 Destra 4 più più lunga aggancia 30 30 Tantica tutto destra 4 Apri scivola 40 Anticipa sinistra 5 30 Anticipa sinistra 6 50 Anticipa sinistra 5 Sull'albero apri Per sinistra 6 lunga lunga Per destra 5 meno 40 Prima del rosso Sinistra 4 più lunga lunga 30 Destra 5 in ponte 60 60 Destra 6 lunga sul rail Sale 70 Tossati Ritarda sinistra 6 Tieni 40 Destra sinistra 4 30 Sinistra 5 meno sul rail 40 Anticipa destra 5 100 Aggancia sinistra 5 Poi Grazie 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 Grazie